Il numero di bandiere blu assegnate dalla Foundation for Environmental Education per il 2024 è di 25, una in più rispetto all'anno precedente. In Calabria, la New Entry è Parghelia nella provincia di Vibo, Valencia. Precisamente costa dei monaci Bordila, La Grazia, Verdano, Michelino, La Tonnara, che si aggiunge alla confermata Tropea, Marina del Convento, Marina dell'Isola, Roccanettuno. Nella provincia di Cosenza il riconoscimento è stato assegnato a Tortora, Lapineta, Fiume Noce, Praia Mare, Camping Internazionale, Punta Fiuzzi, San Nicola Arcella, Arcomagno, Canale Grande e Marinella, Santa Maria del Cedro, Chiatta in Ferro, Abbate Marco, Diamante, precisamente Cirella, Scogliera Cirella, Pietra Rossa, Rocca Imperiale, Marina di Rocca Imperiale, Roseto Capospulico, Lungomare, Trebisacce, Lungomare Sud, Riviera dei Saraceni, Viale Magna Grecia, Villapiana, Villapiana Scalo, Villapiana Lido. Nella provincia di Crotone le bandiere blu sono state assegnate a Ciro Marina, Punta Alice, Cervara, Madonna di Mare, a Melissa, il litorale Torre Melissa, Isola Caporizzuto, Le Castella. Nella provincia di Catanzaro i riconoscimenti sono stati dati a Sellia Marina, località Ruggero, San Vincenzo, Sena, Ionio, Riva Chiara, Catanzaro, Giovino, Soverato, Baia dell'Ippocampo. Nella provincia di Reggio Calabria le bandiere blu sono state assegnate a Caulonia Lido, Roccella Ionica Lido, Siderno Litorale. Inoltre due approdi hanno ricevuto la bandiera blu 2024, il porto delle Grazie a Roccella Ionica in provincia di Reggio Calabria e la darsena turistica del porto di Cetraro in provincia di Cosenza.